Grindiamo il PvP con Videl Whis Barter Ti avverto? Non ci andrò a piano, eh! Videl... Videl l'ha detto Combina, time! Eh, era il momento No, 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 no! Calcio di Videl! Mega calcio di in the face! Black Goku! Ah, giuro, veramente, Videl è troppo ridicola Andiamo in Spupovic, cacchio! Canon quello! Quello è canon! Quello è canon! Vabbè, quando decide di far quello Calcio di Videl! E ora è arrivato il momento calcioni! Eh, no! Prima, prima, prima questo Calcione! Boom! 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 Ma beccati sto cazzo di calcio Rosè vola fuori dall'arena Videl Capite ora La pura potenza di Videl Kid Goku GT! Dove sta? Eccolo lì Caccio di Videl! Oh! Ah, mi ha preso Eh, ci stava Ah! L'avevo visto! Non mi può uccidere! Andiamo! Abbiamo un muro di vita! Ah! È morta Videl! Eh, dopo, dopo Ir Dopo Ir Ah! Me l'ha fatta! Attenzione, calma! Ho difficoltà le volte con questo Non so perché... Ah no, avevo zero Comunque qua Siamo nella cacca! Sarebbe il momento di... Eh... Non sa fare le ulti Ma già anche qua mi prende Non lo so Ma ha preso Ok, ci sta Vista Meiji Eh, soprattutto quando la telecamera va a quel paese L'adoro Ok, calma Dobbiamo prendere un po' di tempo Calma, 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 calma Calma, arriva un'altra Genki È imparabile? Tipo, è la prima volta che mi becco Kid Goku e non l'ho proprio cagato Madonna! Dentro barter Barter time! No, effe Barter! Barter! No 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 Mamma mia Barter! Ok, ho male alla mano Posa di combattimento! Oddio, buono Mi ha preso Ok Zang! Barter! Ah, forse è il ritardo E invece Calcione in the face! Ah, mi ha preso Dovrei Mi ha preso Ok Credo di poter schivare Madonna Che l'è? Vabbè Eh, parte la fan combo Parte la fan combo! Parte la fan combo! Calcione in the face! Ciao, ciao Black! Allora, potremmo fare uno switch In barter Ah! Cazzarola Questa è bad That's bad Per due Questa è bad Veramente Ok Calma Non deve andare In genchi Ho premuto presto Che palle Questo lo perdiamo subito Eh, infatti Che cazzo succede? Dio, buono Ci sta? Oh! Ci provo Vai Vai Border Let's go Please Eh, danni Guarda che danni E non è finita E muore Kid Goku Mamma mia È puro divertimento Bartani Ah, mi ha preso Ah, cazzo Non la dovevo tirare Mi rimette Videl Non avevo un persa Calcione Di Videl Il bene è che In tutto questo Non abbiamo neanche Sfruttato un attimino Wiss Trollolol Wiss in influente Quando hai Videl Ok Ora mi viene a prendere così Ma Non ha capito il problema E non ha capito il problema E la finiamo con un Cazzo Trovamelo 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 Ti prego Oh Cristo Videl Versus Gogeta 4 Geniu No È tutta la squadra Geniu Per favore No Dai Ne devi ammazzare 12 contro la squadra Geniu Che palle Odio Trovarmi la squadra Geniu contro La odio Sono troppi Soprattutto Recume Preso Non lo prenderò mai Preso Qua posso prenderlo Col colpo di Videl No È schizzato via Oh Starena Prendi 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 Questo Ma preso Oh no Oh Mi ha frizzato così Ok è morto Madonna Non crepavo più Chi c'è Recume Zamasu Non me l'aspettavo Dov'è Non lo prenderò mai Guarda No Questa è un'arena Veramente del cacchio Questa è un'arena Del cacchio Se non posso mai Colpire con quella Mi incazzo Ok Va bene Bello quello Quello stai Stai Steppino Ma io lo faccio Tutto con Videl Non è un problema Ah Presa F Addio Videl Non l'ho visto Arrivare là dietro Del ring out No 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 Per fortuna no Perché se ci fosse il ring out Ti giuro St'arena fa schifo È troppo È un quadratino Per quello Fa schifo per quello Non prendi con la roba Non sto capendo Non sto capendo Che cosa succede Ok Non sto capendo Ok è morto Non sto capendo Non sto capendo Cosa succede Non lo sto proprio capendo Andiamo giù C'era Bartero Ovviamente Va bene Ok Va bene Non posso prenderlo Oh Finally Ho preso Non riesco Non riesco a schivare Barter Non capisco niente In st'arena Neanche lui Sto notando Carica il chi è Bravo No no basta No no basta St'arena non la gioco Mi dispiace Sto qui Lo schifo La rivincita Non la gioco St'arena Non l'ho provato Guldo So che però Poi Fare la psicogenee Quella di Oh no Gogetta 4 Dobbiamo insegnare a Gogetta 4 Chi è più forte Mi fermerò Mi fermerò Neanche se ti metti A piangere E' duro Raga Qua mi impegni un attimino Che Gugetta 4 Fa dei danni Stupidi Non so Ma è far ridere che Videl riesca No no Non l'ho preso Però questo T'ho preso Bullizzando con Videl Bullizzato con Videl Bullizzato letteralmente con Videl Letteralmente Non lo fa Lo facciamo Bella Bella Ah quella è Fastidiosa Calcio di Videl BOOM Calcione di Videl Bullizzato con Gugetta Videl Signori Videl Videl non è solo debole a Eh no Bella Ok Mi ha preso No Calma Calma E noi scappiamo Noi aspettiamo Lui si trasforma E noi andiamo Allora E noi andiamo Ah quella lì Devo stare più attento Le volte Cosa fai? Non contro Batti Ok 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 mi ha preso con quello Ok Va bene Voliamo un po' Eh ok No Oh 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 Full power Si è team costo Il limite Che è sensato No Telecamera Dio santo Ora mi prende Va bene Telecamera Quando vuoi Eh Buono Andiamo avanti così No Ok Credo che No Ok Ok ho capito Sto downloadando il bro Sto downloadando il bro Troppo tardi Vabbè dai È il momento di menarlo Bello quello Quella schivata mi è piaciuta Mi ha fatto la presa da dietro così Però il mio momento Potrebbe non essere più il mio momento Potrebbe non essere più il mio momento Potrebbe non essere più il mio momento F per Videl Ok calma Devo Devo impegnarmi un attimino Calma Calma Cazzarola Cazzarola Calma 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 Preso Oh madonna Il brosso a schivare Ok, ok, il mio momento Non mi ferma No, cazzo Ero troppo concentrato a fare una roba Sbagliata Non mi dovrebbe beccare Ok Ok, calma Ero troppo concentrato Ciao Krillin Ti riprendi, Whis? Ti riprendi? Bye, Whis! Let's go! Addio Krillin È stato un piacere Ce n'è un altro? No, ok Oh, madonna Questo qua Mi ha impegnato un bel po' Questo qua mi ha impegnato un bel po' No, mi stressata No, è troppo inutile in questo BT3 te lo giocavo BT3 te lo giocavo Se era BT3 te lo giocavo Bacore che lo faceva danno Qua non fa danno Bella Ok Dovrei averlo preso Ok Bro locked in Oddio me l'hai lasciato fare Oddio me l'hai lasciato fare Super calcio Ah, mi ha preso da dietro Ah, è l'immagine residua quella Quanto è fastidiosa Ok, è preso Uh, ho capito cosa fai lì Fastidiosa come cosa Eh no, eh no Calma, calma Bella, bella lì Vegito all'ospedale Preso Oh, oh Ok Ok Ha switchato Bello quello Gli sto facendo una roba che Funziona bene Non è però Finirò Sì, è finita Ok Non finisce più Letteralmente questa roba è da Fixare Limitare più che altro Eh, me l'ha ucciso Bart È da limitare questo È da limitare Assolutamente da limitare Non ha senso che puoi andare Veramente avanti all'infinito Ho fatto la cabolata Ma ha preso il pugno così Ho perso Videl Non ho perso Videl Calma Non ho perso Videl Si parte con il calcione magico Forse uccidiamo Bardock Non lo so, eh Forse lo uccidiamo No Bella Ok Lanciamolo via Proviamoci Free damage Free damage Bella Free damage Free damage Free damage di Videl Krillin morto Il recupero di Videl Il recupero di Videl Ciao Vegito Ancora E mi sembra Bardock Gli ha quasi morto Quindi, ok Mamma mia Non lo prendo Ho sprecato chi Invece Invece Il calcione di Videl In super spirito Ah, cazzarola Madonna Non ce la possiamo permettere Quello Ok, l'abbiamo ucciso A posto Bardock No, c'è recuperato la vita Trovamelo Trovamelo Bella, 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 bella Bella Let's go Raga, è stato un piacere Grazie mille Per aver visto i match Con Videl Videl vera gemma Insieme a Whis E non dimentichiamoci E non dimentichiamoci di Barter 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 ha fatto la sua presenza Poche volte Ma era presente anche lui Anche se non serve a niente Perché noi abbiamo Videl Raga, è stato un piacere Lasciate un bel like Commentate Siete nuovi sul canale Considerate l'iscrizione Ci vediamo Al prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti